È il 7 gennaio e fuori fa freddissimo. Io però ho deciso di fare una prova un po' ai limiti del possibile. Coltivare microgreens in questa piccola serra in pieno inverno. Visto che per seminare nell'orto all'aperto è chiaramente ancora troppo presto, vorrei capire se fosse possibile coltivarsi qualcosina da mangiare in insalata e possibilmente ad alto valore nutrizionale, e i microgreens sono quindi perfetti, anche in questo periodo dell'anno dove nell'orto fuori c'è poco o niente. La varietà che ho scelto per questo esperimento è il Ravanello Daikon, molto popolare in Giappone e conosciuto con il nome di Kaiware, perché mi sembra una delle varietà più adatte a questo folle esperimento, viste le basse temperature. È una varietà che comunque teoricamente resiste bene al freddo, quindi vediamo cosa succede. Ho già preparato la vaschetta, anzi le vaschette di coltivazione. Come sai, per i microgreens ce ne vogliono due, una con i buchi, che è quella sopra, e una senza buchi, che è quella sotto. Ho già bagnato il terriccio e adesso procedo alla semina. Semina, come sai, molto fitta. Qui vado a occhio, non ho pesato i semi. Allora, direi che può bastare. Adesso procedo ad annaffiare nuovamente. Metto la teglia sopra e un peso. In questo caso andrò a metterci sopra anche un pannetto di questo tipo per simulare un po' la fase di blackout, ovvero solitamente quando vengono seminati i microgreens, poi vengono messi in un posto buio, perché a parte alcune rare varietà non serve la luce per germinare, basta la giusta temperatura. Quindi adesso ho messo la teglia in questo scaffale, che è la posizione che ho scelto per la fase di germinazione, e accanto, come vedi, c'è questo. Infatti, per cercare di darti più dati possibili per capire questo esperimento, lascerò questo qui dentro la serretta accanto alla teglia, in modo da registrare tutte le temperature massime e minime di ogni giorno. Ogni giorno controllerò, mi annoterò le temperature e poi le condividerò con te. Così, se tu volessi riprovare questo esperimento, se andrà a buon fine, avrai comunque dei dati di partenza. Quel termometro registrerà anche l'umidità, che è un valore fondamentale quando si coltivano i microgreens. Infatti questa prova verrà fatta senza né deumidificatore e nessun tipo di ventilazione, ventilatore, niente di niente. Per me è una prima volta assoluta, quindi sono un po' dubbioso. Aprirò la serra soltanto quando vengo a controllare la situazione. Non aprirò mai la finestrina perché vorrei cercare di tenere la temperatura il più alta possibile. La situazione di partenza è questa qua, te la faccio vedere, e ci rivediamo al prossimo aggiornamento. Giorno 1 dell'esperimento, quindi all'8 gennaio, e questa è la situazione. Siamo arrivati al giorno 5, fuori piove come forse puoi sentire, quindi anche l'umidità sta salendo, ma non è questo di cui ti voglio parlare. Ti vorrei far vedere cosa sta succedendo nella teglia. Non molto in realtà, ma qualcosa sta succedendo, quindi vediamolo. Allora, intanto come vedi in questi giorni a livello di temperature l'intervallo è rimasto più o meno il solito. Cioè la notte si va sotto zero, poi all'ora di punta si arriva quasi a 40 gradi, l'umidità arriva al 100%, quindi la situazione non è assolutamente ottimale per coltivare microgreens, anzi è tutto il contrario. Però vediamo un attimino. Allora, come puoi vedere, hanno cominciato a germinare, anzi quasi tutti. C'è da dire che solitamente al giorno 5 sono già sotto la luce da un paio di giorni. Ti parlo delle condizioni ideali quando vengono coltivati al chiuso. Questo è un esperimento un po' estremo, quindi non mi aspettavo molto di più, sinceramente. Comunque il terriccio sembra sempre abbastanza umido. Ho dato acqua soltanto il primo giorno, cioè quando li ho seminati. Quindi niente, adesso li ricopro con la teglia, il peso e il pannetto come erano fino a ora e vediamo quando ci saranno sviluppi un pochino più concreti. Oggi è il 15 gennaio, quindi il giorno 8. Ho delle novità interessanti da farti vedere. Guarda un po'. Ta-da! Sono praticamente tutti germinati. Quel bianco che vedi non è muffa, questo qua. Questi in inglese li chiamano root hairs. In italiano, peletti delle radici, insomma, comunque non è muffa, te lo assicuro perché li coltivo da tanti anni. Quindi adesso per la prima volta, dopo appunto 8 giorni, do un pochettino d'acqua. La metto sotto, ovviamente, nel vassoio senza buchi. Siccome il terreno è ancora leggermente umido, non ne do più di tanta. Va bene così. Poi comunque l'umidità in questa serra sale molto, soprattutto la notte, quindi adesso prendiamo la teglietta e la rimettiamo qui nella posizione che avevamo scelto inizialmente.
direi che va benissimo perché è abbastanza esposta alla luce. Anzi, facciamo così, guarda, si può mettere anche qui sopra così sono più esposti. L'unica cosa è che mi dovrò ricordare, e anche te se farai una prova simile, di ruotare la vaschetta tutti i giorni. Ora, il sole considera che viene da quel lato lì, fa così. Quindi nei prossimi giorni questi microgreens tenderanno ovviamente a piegarsi, così. È simile a quello che succede con il semenzaio dell'orto. Quindi l'unica accortezza è controllare che abbiano acqua e ricordarsi di ruotarli. Ci vediamo fra qualche giorno con gli aggiornamenti. Allora, eccoci qua, oggi è il 21 gennaio, quindi il giorno 14 di questa prova, e mi sento di dirti abbastanza tranquillamente, con buona sicurezza, che la prova è riuscita. Ovvero, è possibile coltivare microgreens di daikon in una serretta tipo questa in pieno inverno. Eccoli qua. Allora, come vedi la lunghezza non è ancora ottimale, ma per me è più che sufficiente. Ora nel mezzo non riesco a fartelo vedere. Ecco, eccoli lì. Sono un pochettino più lunghi. Comunque adesso facciamo un riassunto e delle considerazioni finali in cui ti parlo anche del discorso lunghezza, appunto. Ah, se ti interessasse provare a coltivare microgreens, in descrizione trovi un link con le 4 varietà più facili per cominciare. Torniamo al video. Allora, qualche dato riassuntivo. 14 giorni è la durata di questa coltivazione, ovvero dal momento della semina ad oggi che comincerò a raccogliere, poi ti spiego tra pochissimo come e perché raccolgo, che è un pochettino diverso da come faccio solitamente. Poi, altra cosa da dire è che per 3 notti consecutive le temperature sono andate sotto zero qui all'interno della serretta, non è che sono andate a -2, -3, come ti ho fatto vedere nei giorni scorsi sono arrivate a -0,5, comunque è sotto zero, una temperatura molto fredda, molto bassa per coltivare dei microgreens. Durante il giorno invece le temperature hanno sfiorato i 40 gradi. Guarda, ti faccio vedere, ora al momento è 33,9 e sono le 11:30 di mattina, ma se te vedi qua giù in basso a destra abbiamo veramente sfiorato i 40 gradi. Nelle ultime notti invece, vedi, non siamo andati sotto zero, sempre freddo, ma comunque molto meglio. Poi discorso irrigazione, quanta acqua ho dato? Ho dato acqua circa ogni 2 o 3 giorni. Tra l'altro l'ho data ieri, ma adesso la dovrò ridare perché le temperature si stanno alzando, soprattutto all'ora di punta, quindi asciuga più facilmente. E come ti avevo detto non ho installato niente per la ventilazione, ho aperto ogni tanto la finestrina, ma poco onestamente. E comunque la mancata ventilazione e l'alta umidità che si è venuta a formare soprattutto la notte non hanno influito sulla coltivazione. Ora è una coltivazione molto semplice, una coltivazione che solitamente non ha problemi di umidità e quindi muffe, ma comunque ecco devo dire che nonostante l'abbia seminata forse anche un po' troppo fitta, è andata bene anche sotto quel punto di vista. Allora ti spiego il discorso raccolta, perché come vedi, come ti ho fatto vedere prima, sono ancora abbastanza corti. E allora perché comincio oggi a raccogliere ovviamente soltanto le foglie di cui ho bisogno? Perché vorrei sfruttare questo tasso di crescita molto lento che c'è all'interno di questa serra rispetto a una stanza attrezzata per i microgreens. Così intanto cominciamo a mangiarli e nel frattempo che lascio la teglia qui dentro, loro continueranno a crescere ed allungarsi e in più li tengo vivi, quindi cioè più freschi di così, non penso che non si possa fare. Quindi ecco, semplicemente sto sfruttando questo tipo di situazione per avere un prodotto ancora più fresco e una finestra di raccolta ancora più lunga. Solitamente io consiglio un coltellino per la raccolta, ma vista questa vaschetta, questo tipo di vaschetta e il fatto che sono molto corti, questa volta utilizzerò delle forbici, perché riesco ad entrarci meglio. Tra l'altro ricordati sempre di riempire il terriccio, fino diciamo al bordo, perché poi ti semplifica le operazioni di raccolta ovviamente. Io non sono più molto abituato a queste vaschette, quindi non l'ho riempita a sufficienza. Ah, ti dico una cosa, io questa prova l'ho fatta con il ravanello Daikon, ma di varietà di ravanelli ce ne sono moltissime e do per scontato, cioè credo proprio che sia possibile fare questo tipo di coltivazione anche con le altre varietà di ravanello. Cambierà più o meno i giorni di crescita. A proposito dei giorni di crescita, ovviamente non è possibile fare previsioni precise su quanti giorni ci metteranno a germinare o a crescere. Insomma, le variabili sono molte, visto siamo un po' in balia della temperatura e dell'umidità, ma comunque più o meno con queste condizioni, come ti ho fatto vedere in questo video,
penso che cresceranno allo stesso modo di come ha fatto il daikon. Ma per una coltivazione ad uso personale, per uso domestico, secondo me, cioè non è assolutamente un problema. Magari ecco, ti consiglio di avere più di una teglia in produzione, così magari un giorno raccogli da una, un giorno raccogli da un'altra. Ovviamente non è un sistema per venderli a livello professionale, mi sembra ovvio, ma a livello domestico secondo me è una buona opzione. Allora, siamo alla fine di questa prova, di questo video. Io spero di averti dato delle informazioni utili, interessanti o comunque che ti siano appunto utili per eventualmente fare delle prove per conto tuo. Io continuerò a coltivare magari altre varietà, se ci fossero delle varietà in particolare che ti interessano, scrivimelo nei commenti, così magari coltivo anche quelle per darti ancora più informazioni. Se ti è piaciuto questo video metti mi piace, condividi, commenta. Se non sei ancora iscritto al canale ti consiglio di iscriverti per non perderti i prossimi video. Se invece sei già iscritto, grazie. Grazie per aver visto questo video fino alla fine e ci vediamo alla prossima. Ciao!